Cosa un oggone di nuovo? No! Bossa! Passi pure, avendo! Non si può passare, assi! E' da vita, non si offre il gioco. Tutti questo? Ok. Buon caso, peso! Bello! Eh! Ah! Bello, vanno! Spera, sei! Grazie a tutti. Bovi! Vieni! Vieni! Tutto l'esercito! Uuuuh! Anche l'esercito! Vai! Posta dire? Il topo è dentro di un po' Grazie.